Qualche poetessa o anche qualche signora del posto che ha tanto da dirci in merito a qualche poesia un po' più antica. Allora, adesso io proporrei di chiamare la signora Domenica De Luca, la nostra amicuzza, conosciuta qui come Micuzza, che verrà a recitare un'antica poesia. Prego, signora, prego. Mia infanzia, no, non è che allora cantando per esempio la canzone di San Giuseppe. Sì, un momento. Lo so. Di San Giuseppe. Le cose di San Giuseppe, le cose del bambino. Guardate là. Lo so. Va bene. San Giuseppe vecchiarello, con annocca lu cappello. Lu cappello non ci volau, sopra una rosa si posau. Domandavo come morivo. Morivo nostro signore, con una seggia di cottoni e con una di fiammanti che si settavano tutte le santi. Le santi piccirilli che giocavano agli nocilli. Le nocilli si gelavano, la Madonna li pigliava, li teneva così cari per la notte di Santo Natale. Allora ora dedichiamo una a Sant'Antonio. Sant'Antonio mio lobati, questa corona che vi l'ha data la madre di Dio, fammi una grazia, Antonio mio. Falla presto e non tardare, che se santo la puoi fare. Tu sei vero figliolo di Dio, fammi una grazia, Antonio mio. Allora, arriva Natale, diciamo quella del bambinuzzo, poco parole, però sono vecchietta, non capisco nemmeno quello che dico. Va bene, allora. Bambinuzzo, dove andate? Cusse puzzo roccamati. Noi andiamo all'abbatia a trovare la bella Maria. Bambinuzzo, duci duci, vi portai lì menuci. Te le scacci e te le mangi, così sta zitto e non ciangi. Bambinuzzo duce assai, te portai lì petrali, te le mangi in compagnia con Giuseppe e con Maria. Bambinuzzo, undandati, cusse puzzo recamati. Noi andiamo all'abbatia a trovare la bella Maria. Grazie. Per il momento, la vecchiaia che vuoi. Grazie alla signora Micuzza. Grazie a Domenica. Adesso voglio invitare la dottoressa Carmelina Palumbo. Va bene, una poesia in vernacolo, si presenta da sola con la sua lirica. Buonasera, grazie a Claudia dell'invito. Vi leggo una poesia sulla legalità, scritta alcuni anni fa. Una volta ti scolli... Così? Ah, questo piccolo. Una volta ante scuole di città non si studiava a legalità. Ora non passa giorno né semana che non si fanno manifestazioni. Ormai diventa una moda e si parla a tutte le situazioni. Ma chi è sta legalità? D'onde viene sta materia nuova? Tra quali libri è scritta? Tra quali trattati si trova? A legalità
non è una fantasia, è rinuncia, è onestà, è impegno. E messa in pratica non c'è bisogno di ingegno. Non servono diplomi e dottorati, perché è una cosa che non si può insegnare. È un modo di essere, di fare, di pensare. È una cosa che non si può imparare. Tra nudo libro dell'umanità c'è scritto chi è a legalità. E dintre tia sa sai praticare. E l'esempio solo tu puoi dare. A testa non ha mai girare e l'occhi non ha mai chiudere. Tutto t'ava a riguardare e non c'è niente che non t'ava a toccare. A legalità è un rispetto da vita, da natura e di soleggi. A legalità fui du compromesso e somiglia al documandamento antico. Ama o prossimo toi come te stesso. Grazie. Bravissime, grazie per questo prezioso contributo. Sono felice. Adesso un altro contributo ci verrà donato da Memma Mafrica, un'artista e la presidente di Cronosarte anche, e qui nel gruppo anche dei Gumelka. Passo la parola alla sua lirica. Chiedo scusa, siamo di là così non vorrei... Allora presento una poesia in grecanico che di recente ha vinto un primo premio al premio Delia. Non funziona? Gira quello piccolo da sé. Ah, ecco. E quindi vorrei recitarla. Poi voglio dire ai montebellesi che anch'io ho vinto un primo premio Città di Montebello, io lo devo ai montebellesi, però ecco non l'ho portata quella poesia perché è in lingua italiana. Scusate, vi chiedo scusa per la mia emozione, purtroppo. Allora, la poesia si chiama Sto scotidi, i zappe su, lattarizzi fotia panu, stavracogna su, stronghilà, spitti de asci crisafe forennete, pao apissu sta paramagna chimata, gireggo poddi ruso rodo, apano chilia creuta, tu nieghete, cannete apano true ascer ghirò, fammena sto forea, tu uranu larga, cinonni tu ambuddi calicristallo, meni, demplateghi, vafete ascennitta, sirma muiuvegusi ta cheriasu. Scusate, io mi emoziono. Allora, questa in italiano si intitola Nel buio ed è una poesia che io ho scritto mentre, cioè non ero qua in Calabria, ero a Firenze. E stavo per addormentarmi e vedo questa figura di una persona a me cara e quindi ho pensato di avere le allucinazioni. In effetti io ero sveglia e quindi per essere sicura ne ho seguito i lineamenti. Poi è stato un attimo, si fece tutto buio, poggiai la testa al cuscino e dissi: presto dovrò tornare alla mia terra dove posso ritrovare questa persona a me cara. Allora nel buio, nel buio le tue spalle, palpita luce su omeri tondi, lamelle dorate si veste, seguo perfetti profili, cerco vermiglia rosa su labbra carnose, indugia. Si perde su fili d'argento tessuti nel vento di un cielo lontano. Travasa l'ampolla cristalli, si ferma, tace, si tinge di notte. Presto avrò bisogno delle tue mani.
Grazie Memma. Grazie Claudia e buonasera a tutti, grazie a tutti. Queste sono delle belle iniziative che bisognerebbe fare spesso. Sono felice di queste tue parole. Significa che della cultura ne abbiamo tutti tanta sete e ne abbiamo bisogno, perché dobbiamo sempre ricordarci da dove veniamo per renderci conto di quello che siamo diventati. Adesso ricomincia il giro. Si riparte, sì, puoi andare, grazie Memma per il contributo. Si riparte, ricominciamo da Giovanna. C'è un po' di musica. Dopo Tre Poeti ci sarà nuovamente la musica. Io però colgo un attimo l'occasione per ringraziare la troupe di Telemelito, che riprende la serata, ma soprattutto dà un grande contributo sul nostro territorio. Documenta qualsiasi evento, iniziativa, libera informazione e sono veramente sempre presenti. Li ringrazio perché sono dei cari amici, li ringrazio perché lavorano bene, li ringrazio perché hanno subito colto il mio invito. Sono felice che siete qui e che potete immortalare anche questo momento di cultura e soprattutto di convivialità. Perché se la cultura si spezza come il pane, ritornando indietro, diventa nutrimento per tutti e ne abbiamo davvero tutti bisogno. Poi il pane è buono, anche la cultura è buona, non fa male, anzi. Partiamo con Giovanna nuovamente. Giovanna. Allora, adesso tornando alle nostre tradizioni, se chiamiamole così, diciamo che siamo anche un popolo superstizioso, quindi questa poesia è I superstiziosi. Davi, sapiti, gente curiosa, che crede a certe cose ed è superstiziosa. Cornicchia, sali, ciappi e gobbetti, sempre su allerta con gli occhi aperti. Che mali testa, quanto imbaragli, sale rancorro e testi di agli. Male per mia che mi imbattio, un specchio nuovo, cario e se rompio. Noi atto nero passammo in zasciata, e state attento in questa giornata. U 17 porta disgrazia, ma se accoppiato con venerdì, non ci pensare, che è meglio così. L'ortensia da, tob zolo chiantasti, a figlia schetta tu condannasti. Oggi da terra, a più le notti, su male signi mannai alla morte. Non ti mentire mani in testa, che porta guai, non certo festa. Che brutto occhio che tene chidra, ti etta sicca, perciò verdattilla. E andava tanti che voi pensate, stando quidri, poi vi imparati. I sanno tutti e stanno attenti per evitare brutti incidenti. Superstiziosi su senza fini, de sale fino hanno i sacchetti chini. Tenono puro un cornicchio mucciato e nasce un russo un taporto attaccato. Sono curiosi e assai divertenti, ma alla fine sono brava gente. Superstiziosi, se nasci, lo sapete? Però, pure voi, mi sa, ci credete. Un'altra? Ancora un'altra? Questa è un po' più seria. A mala sanità. A mala sanità tutti a conosciamo, perché oramai saluti non ricciundaimo, cu soffre d'artrosi, cu ava pressione, siamo più fragili che buoni. Intanto i medici a cui ne rivolgimo non sempre indovinano i che soffrimo e signano subito un tosor rigettario medicine a muzzo paru paru. Un grande problema è che stanno a pavare, perché cu ticket non tutti ti vanno dare. Perciò, per guarire una malattia, ci vuole un prestito in banca, ca garanzia. Ca garanzia che può presto sanare, se no manchi i soldi ti vanno prestare. Perché se succede, e facci muore e corna, sti soldi a banca poi cu ci torna. E non vi conto, amici cari, se poi qualcuno sa operare, ci viene a FIFA, omaro malato, solo mi pensa, su pezzo giusto ci viene asportato. Perché succede io, e ancora succede, quando invece la mano ci cugino peri, o peggio ancora, se non c'è miglioria, una pinza sicuro a rassare in tre dia. Siamo beliati sta sanità.
Convegimo di cura e andiamo all'aldilà, diventiamo cavia per esperimenti e i malati sono sempre presenti. Che vai a dire, miei cari amici, mangiati, imbeviti, contenti e felici, gurite va vita a tutti i momenti per chi purtroppo non si munenti. Se sta sanità non cambia sistema, campare in saluti diventa un problema, perciò non conveni, se andiamo a malare, ma apriamo signori, non ti puoi salvare. Grazie. E dopo la mala sanità che cosa c'è? Un funerale di donna Concettina. Un omaggio a Domenico Salvatore, perché se non gli declamo questa poesia non mi fa andare a casa. Era settembre e 10 di mattina faceva caldo e c'era un funerale. Era morto donna Concettina, femmina del riguardo senza uguali. A chiesa, come solito, era china, come stinuso di sti circostanzi. Capuro così presto di mattina è doveroso fare condoglianze. Dopo da missa e da benedizioni, reto tambuto della trapassata, ne scirono i parenti a processioni per lo saluto dalla scalunata. Poggiato muro tutti a fila indiana, figli e nipoti della poveretta, partiva a razzo tutta carovana, namurre genti che aveva frezza. Subito cominciarono gli spentoni, parivano una massa e satanati. Una frotta rampicava per scaloni, un'altra iva avanti a gomitati. All'intrasatto si trovarono i fronti con Marinina, con Massaro Nato. Una scendeva della fila a monti, l'altro veniva dello porticato. Caro Massaro, non vi siediate, ci disse Nina con un risolino, se passa avanti a voi, mi perdonate, che andai a dire a casa mi cucino. Umari, non mi voglio nemicare, passate pure, ci rispondì Domaro. Ma l'Itania che vita a cucinare, ave una vita che la sento paro. Più avanti si sentivano cristiano, un pezzo d'uomo che capì la scrima, non baciamenti, na stringiute mano, e vi assicuro che facete prima. Tutto bagnato, chino di sudori, na cava testa per noi ciaste mari. Vi prego, una volta per favore, ma di sopra scendiva una sciomari. Stava passando ormai la mattinata quando davanti al carro funerario si venne a trovare donna Cata con Pascalina e suo marito Mario. Oh Cata, dava assai che non ti vio, si sciupatedda senza colorito, ci disse Pascalina, non ci crio che ti passava il corpo l'appetito. Ma come, Pascalina, non sapesti che fui ricoverata all'ospitale? Mi operarono la colicisti, credeva che andavivo un brutto male. Oh Cata, non seppi proprio niente, ci disse sbarrogata Pascalina, ma guarda che figura di pezzenti che feci cacuttia io stamattina. A furia mi si fanno sti sparati, non si indunaro Cata e Pascalina, che piano piano si erano appoggiati dallo tambuto di donna Concettina. Damara, dopo tutto lo parlare, prima mi dona l'animo, signori, non potete fare a meno di sbottare per quello che subivo di queste uri. Ma guarda tu che modo che ste fari non hanno nulla poco di crianza. Moria e mi vinno a portare ognuno la propria condoglianza. Rivare i prescia tutti e sentiro cercando amore mamma le parenti e poveretta i mia si strafuttiro che io sono morta e ormai non conto niente. E dopo questa poesia un pochettino sulla satira
vorrei leggere invece una serie, appunto, che dà il titolo alla mia raccolta di poesie Terra Ingrata. Ed è una poesia che parla dei miei figli che purtroppo hanno dovuto lasciare la nostra terra per andare a trovare lavoro in terre lontane. E questa l'ho scritta in un momento di, così, di scoramento, quando loro sono andate via, che mi è venuto spontaneo quando ho visto che partivano, mi è venuto questo epiteto, Terra Ingrata. Terra Ingrata, se tu, o terra mia, che figli miei mi ricacciasti via, non morsi pane e non ci sapesti dare, né però a giri fuori a travagliare. Sa mamma li crescivo con tanti amori, e ora ciangi, e pregalo signori, i figli suoi mi danno un avvenire, ma de so brazza mi pote morire. Terra perduta, sì, o terra mia, come a chi d'ombriaco d'osteria, che tracannando sempre paro paro, si sculo vino puro su un acquaro. Ti curcasti, e non devo sapere, mi esci fora e mi ti fa sentire, mi alza testa con un grugno d'oro, che a tutti danno avere un lavoro. Terra picciosa, sì, o terra mia, mi rimanisti come una culia, voliva o me bursone non mecchino, ma i figli miei mi laio capicino. Quanto era bello, quando picciriddi, li vedeva saltare come gridi. A casa era china di calori, vacanti esti ora e senza muri. Terra settuni, china di condolo, non c'esti più speranza né consolo. Uto sapuri d'assa bucca amara, che ancora detta legge la lupara. Mi fanno raggia sti politicanti, che promessi di sanno fare tanti. Ti dinno che di ti andanno rispetto, ma con la mafia poi vanno a braccetto. Se tutta chista tu, chissà per fare, su stanco mi ti vio sempre penari. Mi cangi proprio tu, non vuoi sapere, ma se resti così, a onde vuoi ire? Non saccio ciò che altro mi ti dico, e ora mi ti venta voglio fico, mi esci presto fuori sta patia, sei ingrata tu, ma sei la terra mia. Grazie. Allora, questa piccola poesia parla di una fiera che si faceva anticamente in una fiumara di Bova Marina, a Fera. Ogni anno, quando c'era fera, a mattina d'arba sentivo camminare, mi alzava citto citto e senza manco mi mimento i scarpi, perché ne andaviva, ne scivano due portoni, mi settavano due scaluni e guardava di cristiani che passavano chi scecchi, caricati di formaggio e di ricotti, di frutta e di biscotti. Passavano chi maiale e i crapetti, chi vacchi suonando le campane. E a sto punto mi pigliava fame, mi alzava due scaluni e di nuovo citto citto trasiva da cucina e mi imbevivo latte che restavo da sera prima. E ora una in greco calabro. Ti ingrossa magni ti scalavria e parpatia olonton cosmo possa lipimia possa pricha destincardia e napricio meli meta si mertima di ca tu sti in storia, possi atropi e ne larga sto huma stizenia, calavria di chimu, ego in meode,
San Panda, o che ero per anni, sai tovradia, punna me fisai, toforea tu ghimonia. Grafo denti ninnalao, to pedi zelo tragudao, iatia dismonao iponocardia, catavenni panda tadaclia, vrechiston cosmo iapocondria, ton scero, ene prigio, o di comu tracudi, cuse pedimmo, a felis in al suo ipoti zoimmo, tipote, adaze, e se, simero, avri, den sonno nanazismonio, terrizze tu di chimo huma, i glossa iati paracalia, i cardiamu, i ammonete azze carapia, palea glossa mina zondari, andrice ineche crunusi cetragudusi, t'ingrossa magni tongoneo e si merchete ston cosmo, tale didia ston grechi ti scalavria, panda ode mesa sta carapia, huma ti scalavria. La bella lingua di Calabria. Ho camminato per tutto il mondo, quante sofferenze, quante amarezze nel cuore, un miele amaro con i suoi ricordi nella storia. Quanti uomini sono lontani in terra straniera. Calabria mia, io sono qua, come sempre. Il tempo passa e al calar della sera, dovunque soffia il vento d'inverno, scrissi una ninna nanna. Ninna nanna, ninna nanna, bimbo voglio cantare, per dimenticare il mal di cuore, scendono per sempre le lacrime, piove sul mondo malinconia. Lo so, è amaro il mio canto, ascolta figlio mio, se vuoi che ti racconti la mia vita. Nulla è cambiato, ieri, oggi, domani, non mi potrò dimenticare le radici della mia terra, la lingua per pregare. E il mio cuore si gonfia d'orgoglio, vecchia lingua rimani viva. Uomini e donne suonano e cantano la bella lingua dei padri. Ricorda al mondo i fratelli greci di Calabria, sempre qua nella terra amata, terra di Calabria. Allora, un omaggio a tutti i nostri migranti, tutti coloro che hanno dovuto lasciare questa nostra bella terra di Calabria per andare a trovare lavoro in terre lontane, rimanendo sempre nel proprio cuore quelle che sono le proprie origini e lasciando i parenti, gli amici, i genitori nello scoramento per la lontananza. Umi grandi.
Ora, dopo questa canzone, che poi era una poesia, un poco malinconica, una poesia musicata dal nostro professore Liti, facciamo un'allegra, in cui chiedo l'intervento anche vostro, perché il ritornello non è altro che uno scioglilingua. Adesso ve lo facciamo sentire, così poi lo facciamo insieme. Allora, ha per titolo Suonati Suonati, è un omaggio a Franco Zumbo, perché è una canzone scritta e musicata da lui. Mi dispiace che non sia presente, gliela dedichiamo volentieri a Franco Zumbo e a tutti gli amici di Montebello. Suonati, suonati. La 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 la. Allora, mi presento a Rosalia, ti avrei voluto presentare meglio. No. Adesso, come mi sembra giusto che sia, ci leggerà le sue poesie Claudia Pugliese, che noi conosciamo per la sua particolare sensibilità. Grazie. E per il rispetto che ha verso questa terra. Quindi le passo subito il microfono. Grazie tesoro. Allora, io ne ho scritte solo due in dialetto, di cui una è brevissima e l'altra parla di questa terra. Che facciamo? Le leggiamo tutte e due o vi accontentate di una?
Una sola? Ok, allora quale scegliere? Allora, inizio con quella che riguarda la ciclicità dei giorni, dei nostri giorni. Suli a mezzanotte. Un giorno pensieroso ci disse a notte: perché non porto sulla a mezzanotte? To scuro manco l'occhio sanno vedere e sulle larme scorrono senza patire. Ma l'anima che vuole lustro per brillare freme in talupetto di cristiani. Per quanto è la sua pena, cigna a priare e intannenti si ricria quando a luna si inchi e iorno paria. Questa invece parla della mia terra, della nostra amata terra, e infatti l'ho intitolata Sapori sta terra mia. Ai loro fin non te capiddi, fu soli sta terra infocata che me tengiu in a vita. Sciauri sale marino in teme carni, zucchero e mele in teme anni, profumi inestri tale strati da me figliolanza, onde ancora non c'era assai crianza. Sono i tarantella, musica antica, colonna sonora da me vita. L'ambra in tall'occhi mei spande speranza, cerca smaniusa vera sostanza. L'amuri è sta meglio semenza, duce sonni carizzi, sano i cori e riparo una coscienza. Grazie. Adesso passiamo la parola a Nicola. A Nicola e a Rocco. Chi vuole? Allora, visto che le poesie lette ultimamente vertono sul faceto, diciamo, ecco, prima abbiamo parlato, letto le poesie serie, adesso quelle un po' più divertenti, insomma. E questa mia si intitola U Testamento e dice così: non sogno vecchio, ma rovà un momento puro per mia, ma faccio testamento. Non ve l'armate, non ve ne esce niente, non solo a voi, ma anche ai miei parenti. Chisto perché, costurtemo pulire, rasso ricchezze fatte di parole. Penso agli amici e a tutti i conoscenti, se cacca a volte involontariamente, diviciamo un torto con qualcuno, a id rasso e cerco un me perdono. Rasso ai parenti, soro, zie e cugnati, sto me consiglio, non vi sciarriati, e me nepoti e a cui appresso veni, riconta vita, facite solo bene. E per finire, riservai ai miei figli, a id, leggo e da su due consigli. Primo, tra voi non vado a litigare, dopo, a salute, addio ad appriari. Pur resto, non hai come faccio, o mi sentite, oppure id, mi incazzo. Anche questa non è molto lunga, sempre sullo stesso genere. Un segreto. Parlando con un amico, cola un lupo, senza malizia e quindi senza scopo, ci fece conferenza un segreto riguardo un fatto di poco giorno arredo. Poi conchiurimmo e quando salutai ci fece in singa e ci raccomandai. Mi disse: questa cosa si capisce che stare zitto e muto come un pisce. Botte e veleno, già ruiorna appresso, il due segreto difficile un processo. Come chiamava ca e cui da, ognuno per sapere i novità. Cuncio all'amico, anzi a due cretino che mi consavo sto bello piattino, un fronto, ci saluto e poi ci spio. Se si ricordo ancora o se sperdio, che aveva detto a cosa si capisce e stava zitto e muto come un pisci. Mi rispondio, e cosa immaginava? Non capitai un pisce che parlava. E allora, intanto devo ringraziare sempre Paolo
che mi dà questa possibilità di venire qui a Montebello. Qui ho la possibilità di condividere la poesia e la poesia con tanti amici poeti veramente bravi. Io, parlando di dialetto, ho scritto ultimamente un libro dal titolo Non esti una zannella, cioè il dialetto non è uno scherzo. Vennero gli inglesi e vennero gli spagnoli e i calabrisi che hanno uscito i figlioli, vennero i saraceni e vennero i romani e sti calabrisi ci allungarono i somani. Vennero da sta terra di greci e di latini, e le loro lingue noi simuchini. Hanno dispogliato di misuranura, ma ancora oggi sta cosa è sicura. Femmini, mascoli, randi e figlioli, apriti ricchi a ste quattro parole. Un nostro dialetto che c'è da sta terra è una cosa seria, non è sta una zannella. E siccome sono invidioso di Rocco perché fa teatro, no, voglio fare anch'io qualcosa di teatrale per concludere. Si intitola Omerico Parmesano. Il 13 dicembre, Domerico e Pagliri, per chi, dottore mio, sto dolore è sentire? Caro Peppe Neu, l'analisi tutta a fare, se no tu i festi ti può passare male. E se vuoi un mio consiglio, è viato, vuoi guarire? Domenico Parmesano, a riccio tu a giri. Quando mi presentai, ho visto buccati i lato, ma come mi parlava, pariva uno scienziato. Lei, caro signore, è affetto da diabete, perciò con questa lettera andare voi dovete. Da un grande specialista, un carissimo amico mio, questo è l'indirizzo, dottore, prega Dio. Pensai, oh mari mia, sogno rovinato, a ieri era sano e oggi che era malato. Io andi prega a Dio e pregavo a tutti i santi, mi manda buona, icca a dire avanti. Buongiorno signore, la diagnosi si capisce, faccia questa dieta e presto lei guarisce. E non era troppo convinto, ma la dieta cominciai e dopo 90 giorni i piso. Mentre calai, l'anche mi chiamavano, se state a stare, per chi un passavota, rancando poteva fare. Un giorno non vitti l'occhi, e vitti una parmigiana, e la scudella ma calai sana sana. Dopo in suo forno, un piscio, un luzzai, munnettai, pulito, pulito, e tutto mi mangiai. Poi mangiava tutti i giorni roba di sostanza, tanto che poi mi tornava a panza. Amare i miei moglieri, tutto quello che preparava, un bucciava in queste petti, se no tutto mi mangiava. Peppi, senta mia, io mondo parmesano, così io non dirici se tornaste sano. Quando un conciamo mi dissi, Giuseppe mio, solo ieri l'ho saputo dal collega prega Dio, le analisi che abbiamo fatto erano di un altro paziente, lei con quella diagnosi non c'entrava proprio niente, bastava che facesse una cura preventiva di questa medicina che è liscia e purgativa. Oggi sono contento, vedo che sta bene, questo mi rallegra, non ha passato bene. Non passai bene, non sa che avevo voluto, e chiesto grazie a Dio che Cristo mi cornuto. Se non c'era amico che la mano mi bloccava, io giorno a Parmesano a facci ciao unciava. Perciò, amici cari, stiamo un bello attenti, mentre caccio un'ora avanti, non ci vuole proprio niente. Grazie. Grazie a te Rocco. Non ti smentisci mai, sempre un grande artista. Adesso concludiamo con un po' di musica, che dite? Finiamo con la musica, perché ormai l'arte in tutte le sue forme, l'abbiamo degustata tutta la serata, è giusto concludere in musica. Perché si è fatta ora tarda, perché abbiamo fame, perché ci attende la cena per tutti, quindi rimanete qui con noi. Ancora dobbiamo spezzare un po' di pane assieme, dopo la poesia spezziamo un po' di pane assieme. Quindi passo la parola ai musicisti, anzi passo il canto. Bene, allora noi chiudiamo con il nostro saluto. Quando terminiamo una serata noi salutiamo il pubblico, gli amici sì. Ah, prima di salutare un altro, come volete. E
potremmo fargli fare una lettura alla signorina Domenica, alla signorina Salvatore. Sì. Facciamo, facci vedere e poi chiudiamo con noi. Venivano di terri assai lontani, poveri cristi, culi facci neri. Fuivano cu cori in tali mani, cercavano una patria e un avveniri. Fuivano per non mi sommazzati, per non davir più campare stenti, per non vedere sangue strade e strati, per non sentire giangire innocenti. Fuivano di un destino infami, che li voleva morti e sotterrati, di prescia, patendo, siti e fami, d'assavano di terri sventurati. Stivati in tana barca come cani, chi pedi scazzi e sulu cielo e mari, parivano più besti che cristiani, giornate interi senza rifiatari, infamati, infamati pagavano un pigno, nascere un tano paese indegno, onde da libertà non c'era segno, solo la povertà ti aveva il regno. E affrontavano un viaggio senza fini, e figli mincidunano un pani, pezzenti, non certo malandrini. Volevano speranza pu domani, non ebbero di certo buona sorte, canci gustau caro navigari, a murra si l'inghiottio la morti, negati in talo fondo di lumari. Di fronte a chi sti morti, senza cruci, di fronte a chi sta genti senza paci, a menti mia, chiù non si conduci. Un mondo parra, parra, e niente faci, vedendo tutta quanta sta moria. Facimo fitta che dispiacimo, no Padre nostro e Nave Maria, e dopo uno poco tutto un desperdimo, ma non sentimo scorno un tasto cori, ma non davimo sangue un tali vini, pinu poche libertà sta gente mori, e li bullamo come clandestini. Finimola con tutto sto parrari, capuro a Cristo noi mentimo un tacruci, vidimo invece che putimo fare. Dandilla tu, Signore, un poco i luci, dandilla tu, Signore, una speranza, una stidda, m'indillumina o cammino, che l'uomo è sempre pronto pa' mattanza, cumori è sempre abbeli, e mai caino. Ma undi curri, mondo scellerato, te pare che non paghi dazio mai? Riva che puro tu gli etti luciato, e se non dasti nenti, nenti indai. Grazie. Grazie. Venivano di terra assai lontani, poveri cristi con le facci neri. Fuivano con cuore in tali mani, cercavano una patria in avvenire. Fuivano per non mi sommazzati, per non davire più campari stenti, per non venire sangue strati strati, per non sentire ciangere innocenti. Facci neri,
facci neri, poveri Cristin, talo mezzo di lumari, facci neri, facci neri, poveri Cristi, con un destino infami. Stivati in una barca come cani, chi piedi scazze solo cielo e mari, parivano più besti che cristiani, giornati interi senza rigatari, frontavano un viaggio senza fini, e figli mi ci donano un pani, pezzenti non certo malandrini, volevano speranza po' domani. No, continua. Facci neri, facci neri, poveri Cristi in tamento di lumari, facci neri, facci neri, poveri Cristi pudesti infami. Di fronte a chi sti morti senza croci, di fronte a chi sta gente senza paci, a mente mia giù non si conduci, o mondo parra parra e niente faci, vedendo tutta quanta sta moria, facimo finta chinti dispiacimo, lo padre nostro con Ave Maria. E dopo un poco tutto disperdimo. Facci neri, facci neri, poveri Cristi in talo mezzo di lumari. Facci neri, facci neri, poveri Cristi un destino infami. Finimola con tutto sto parlare, cavore a Cristo noi mentimmo in croce, vediamo invece che potimo fare, dandilla tu Signore un po' di luce, dandilla tu Signore una speranza, una stirda che dell'uomo un cammino, che l'uomo è sempre pronto pa' mazzanza. Comore sempre bene, mai caino. Ma un di corri mondo scellerato, ti pare che non paghi da zuma. Privato, tu ieti luglia. E sì, non da studenti, niente dai. Facci neri, facci neri, poveri Cristi, talo mezzo di lumari. Facci neri, facci neri,
poveri cristi con un destino infami. Facci neri, facci neri, poveri cristi dal mezzo di lumari. Facci neri, facci neri, poveri cristi con un destino infami. Va bene, con un poco di sacrificio. Chiudiamo con una tarantella. Facciamo una tarantella? Dai. Sì, chiudiamo subito. Chiedo un attimino alla professoressa Franca Evoli di avvicinarsi. Un attimino così poi concludiamo. Franca è la direttrice. Filippo, Franca, chiedo alla professoressa Franca Evoli di avvicinarsi, perché è la direttrice del premio di poesia Città di Montebello. E ogni estate qui a Montebello si respira poesia anche grazie a lei, quindi vorrei che dicesse due parole visto che siamo in ambiente poetico. Grazie Franca, a te la parola. Allora, un velocissimo saluto a tutti i partecipanti di questa serata. Mi sembra effettivamente mi sembra effettivamente di rivivere il momento del premio letterario, effettivamente, perché molti dei presenti, anzi quasi tutti direi, forse qualcuno, hanno partecipato quest'anno nelle passate edizioni. Vedo con piacere Rocco Nassi, che ormai un po' è affermato, vedo anche i giornalisti che sono stati presenti anche al concorso. Claudio ha partecipato diverse volte, suo padre, la Palamara, la signora Mafrica, anche lì sono tutti presenti, insomma sembra, ecco, proprio di essere in estate. Mi ha fatto molto piacere sicuramente essere qui stasera, infatti io sono appena rientrata, ecco, da una giornata anche di lavoro e mi sono fermata proprio per salutare tutte queste persone, la dottoressa Palumbo, ecco, perché sono così tanti che rischio veramente di dimenticare qualcuno. E allora il professore anche Riti, il signor Criseo, che quest'anno mi pare ha vinto un premio, un terzo premio se non mi pare si sia classificato. Insomma, vedo tutte queste facce conosciute, questa bella gente, sono particolarmente contenta. Faccio un augurio a tutti, vi ringrazio, ecco, di avermi dato l'opportunità anche di questo saluto e alla prossima. Arrivederci. Grazie Franca, sempre gentilissima. Però non possiamo non concludere ringraziando Don Giovanni che ha permesso tutto questo e vorrei che dicesse due parole per poi finire in bellezza con il nostro gruppo della Di Ragno che è qui presente. Don Giovanni, è con lei la parola. Niente, non mi resta che dire grazie a ciascuno di voi per i tanti sacrifici che avete fatto anche per venire qui, per i tanti doni e talenti che il Signore vi ha donato e che voi l'avete messi a disposizione degli altri. E mi sembra doveroso, visto che siamo nella casa del Signore, casa di tutti, ecco, concludere con un Padre nostro, con la preghiera che Gesù stesso ci ha insegnato, chiedendo proprio al Signore della vita, al Signore della storia, che ci ricolmi della sua benedizione e del suo amore. Noi siamo chiamati tutti quanti, e l'abbiamo visto anche ascoltando le poesie, l'abbiamo visto anche con i balli e le musiche tradizionali, che il cuore dell'uomo è felice quando cerca e trova Dio. Il mio cuore è inquieto, diceva Sant'Agostino, finché non riposa in Dio, finché non ha trovato Dio. E quindi l'espressione dei balli, delle musiche, delle poesie denota la ricerca di questo Dio che è amore. E adesso lo preghiamo e invochiamo la sua protezione. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo ai nostri debitori
e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Il Signore sia con voi. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Tornando a casa, portate la gioia ai vostri familiari e la gioia ai vostri vicini, perché i cristiani devono essere gioiosi, persone contente che trasmettono la felicità di un incontro che è Gesù Cristo, via, verità e vita. Grazie a tutti di cuore e buona serata. Grazie Don Giovanni.